La tua specialità Vi sarà d'aiuto Che cos'è? Bravo! E da dove l'hai trafugato? Per il vostro debutto londinese, un anticipo Cosa hai detto? Partiremo domani stesso Non ho mai dato il mio consenso Di che cosa stai parlando? Voglio fare a pezzi il mondo, avete detto, ricordate? Londra è la nuova capitale del mondo Dobbiamo conquistarla Qui avete il pubblico ai vostri piedi Ma non può durare in eterno Si infiammeranno con nuove sensazioni Dobbiamo cavalcare l'onda della fama Finché la corrente ci è favorevole Non andrò È la mia unica risposta Sì, ma non abbiamo altra scelta Non avete danaro Ma ho guadagnato milioni E ne avete spesi ancora di più Che cosa stai dicendo? Non abbiamo danaro Li buttate tutti sui tavoli da gioco Vuol dire che me li rubi? Io non vi rubo niente Non vi prenderò niente Finché sarete in vita Venite Non parliamo di queste cose spiacevoli ora, no? Non c'è nulla di cui temere Perché fai sempre così? Mi fai trovare davanti al fatto compiuto Non chiedi mai Non ne discuti mai Non è la tua vita È la mia vita Sì Sappilo Prenderò questi danai Sì E li moltiplicherò dieci volte tanto Come desiderate Non c'è nulla di cui